PING PONG BABÈ TING Annuncio pubblicitario sui prodotti di Bimbo Squalo Ti hanno scosto i dolcetti dagli squaletti? Dolcetti al cioccolato dal gusto prelibato! Lì? No, lì! Forse lì? Questo qui! Ti hanno scosto i dolcetti dagli squaletti? Muova! Dolcetti al cioccolato dal gusto prelibato! Muova! Prova, prova! Bene! Per festeggiare il primo giorno delle vacanze di Pasqua faremo una caccia al tesoro! Siete tutti pronti? Pronti? Come riusciremo a trovare i dolcetti? Ta-da! Questa mappa mostra dove sono nascosti tutti i dolcetti! Una mappa? Non assomiglia a una mappa! Ma, se usi questo pennarello magico il disegno si trasformerà in una mappa colorata! Wow! È davvero magico! La punta non ha colore! Ma quando disegnate su questo foglio speciale la mappa ha iniziato a colorarsi! Iniziamo a colorare! È davvero buonissimo! Brooklyn, vuoi assaggiare? Sì, grazie! Wow! È davvero buono! Dolce e squisito! Proprio come ha detto la mamma! Tesoro, hai finito di colorare la mappa? Ecco! I dolcetti devono essere proprio lì! Dove ci sono le i? La mappa è perfetta! Ora andiamo a scovare quei dolcetti! Andiamo! Troviamo lì, du, du, du! Piccoli dolcenti, du, du, du! Dolce al cioccolato, du, du, du! Che caccia il tesoro sarà? Evviva! Dolcetto stellato, dove sei? Guarda qui, guarda qui, eccone uno! Evviva! Dolcetto cobaleno, dove sei? Guarda qui, guarda qui, eccone due! Evviva! Guarda quanti dolcetti ho trovato! Cosa ne pensi? Ho seguito la mappa e ho trovato... Oh no, Brooklyn, stai bene? Sì, per fortuna i miei dolcetti sono salvi! Oh, i miei dolcetti! Nonno? Hai visto il mio dolcetto? È rotolato da questa parte! Ahà, quindi tu sei il famoso bimbo squalo! Oh nonno, hai visto il mio dolcetto? Io non sono nonno squalo! Sono solo un leggendario coniglio guardiano! Un guardiano? Se sei un guardiano! Allora, hai visto il mio dolcetto da qualche parte? Vado a cercarlo! Che ne dici di... Questi simpatici braccioli per le pinne sono tuoi? Oh wow! Ho sempre voluto un paio di questi! Ho sempre voluto usarli per imparare a nuotare quando gioco in acqua insieme a mamma e papà! Ma questi però non sono i miei! Questo è tuo! Non è mio! Deve essere questo! Non è mio! È questo qui? Sì, è mio! Ecco a te! Che piccolo squaletto onesto! C'è un regalo speciale visto che sei sempre sincero! Un regalo speciale? Ecco qui! Il sottomarino, i braccioli e tutti i giocattoli che volevi! È un regalo speciale da condividere con i tuoi amici! Wow! Oh! È un uovo super gigante questo! Wow! È un scimolo d'acqua! Mmm! Beh! Questo lo regalo solo agli squali onesti! Puoi giocarci con i tuoi amici? Grazie! Wow! Guardate qui, gente! Ecco che se ne va! Guardate qui! Il coniglio guardiano mi ha regalato questi giocattoli e tanti dolcetti! Wow! Stupendi! È divertente! Possiamo giocare insieme con lo scivolo, senza andare al parco acquatico! Oh! Sì! Eh? William? Hai già iniziato? Andiamo! Fate attenzione! Wow! Eh? Un vecchio coniglio guardiano regala giocattoli? Hehehehe! Coniglio guardiano! Puoi aiutarmi a trovare il mio bellissimo giocattolo? L'ho perso! Oh! Ciao! Eh? Tu sei il nonno di Brooklyn! Dov'è il vecchio coniglio guardiano? Voglio dei giocattoli nuovi anche io! Ma cosa dici? Alla ricerca della famiglia Squalo! Abbiamo bisogno della maschera, delle cuffie... Dov'è la mia fotocamera? Eccola qui! Sì! Scatterò tantissime foto! Hehehehe! Va bene! Possiamo andare ora? Sì, Paito! Sì! Sì! Sono così felice! Hehehehe! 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 Papà? Papà? Dove sono andati tutti? La mia famiglia è sparita! Hehehehe! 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 Ho nascosto la tua famiglia, bimbo Squalo! Hehehehe! Hehehehe! Vuoi scoprire dove sono? Ti do un indizio! Fai un tuffo in piscina! Ma non sarà facile trovarli! Hehehehe! Hehehehe! Cosa succede? Oh, sembrano fotografie! Giusto! Se vado in piscina, riuscirò a trovare la mia famiglia! Mi aiuterete, amici? Papà, dove sei? Oh, giusto! Mamma e papà mi hanno sempre detto di fare molta attenzione in piscina! Amici, cantiamo insieme e cerchiamo papà squalo! Ma dobbiamo stare molto attenti! Hai visto papà squalo con il blu, papà squalo? Hai visto papà squalo con il blu, papà squalo? Da lontano sembrava papà squalo, ma era solo un palloncino! Dov'è mio vero papà? Oh, vevi qualcosa di blu! Spero che sia mio papà! Oh, era solo una ciambella! Le ciambelle mi hanno sempre fatte sentire al sicuro! Sembra che dobbiamo gonfiarla un po'! Controlliamo anche se ci sono dei buchi! Bene, ora va decisamente meglio! Continuiamo a cercare papà squalo! Ah-ha! Sei tu, Brooklyn? Brooklyn, sono qui! Ah? L'avete sentito anche voi? Sembrava la voce di mio papà! Andiamo! Eccoti! Ti ho cercato ovunque papà! Brooklyn, non so cosa sia successo! Eravamo tutti insieme sull'aereo! Stai bene, Brooklyn? Sì, sono stata attentissima a bordo piscina! E avevo anche una ciambella per sicurezza! Sei un bravo squaletto, Brooklyn! Andiamo a cercare la mamma? Sì, papà! Oh, come riusciremo a trovare la mia mamma qui? C'è così tanta gente! Potete aiutarmi a trovare mamma squalo, per favore? Hai visto mamma squalo? Coda rosa, mamma squalo! Hai visto mamma squalo? Coda rosa, mamma squalo! Quell'oggetto rotondo sembra la testa della mia mamma! Ops! Era una palla! La mia palla! Stai attenta! Non bisogna correre in piscina! Cammina sempre facendo molta attenzione! Va bene, lo farò! Grazie! Oh, guardate lì! Mamma squalo! Chi sei tu? Scusami! Pensavo forse la mia mamma ti notava! Mi dispiace e non volevo spaventarti! Ero su una cuffia! Allora, dove potrebbe essere la mia mamma? Uno, due, tre, quattro! Forse con la bambina laggiù potrebbe essere la mamma squalo? Sì, è la mia mamma! Brooklyn, ci hanno separato mentre eravamo sull'aereo! Stai bene? Sì, ma cosa stavi facendo qui? Beh, devi riscaldarti prima di tuffarti in piscina! Stavo solo facendo vedere ai bambini come fare! Wow, è fantastico mamma! Allora, andiamo a cercare Nonna Squalo e Nonno Squalo! Nonna, dove sei? Wow, ci sono tantissime barche qui! Sì, questa è davvero grande! Ah, sì, ci è mancato poco! Devo stare più attento quando cammino qui! O potrei cadere in acqua! Facciamo un bel respiro e cerchiamo la Nonna! Hai visto Nonna Squalo? Coda arancione, Nonna Squalo! Hai visto Nonna Squalo? Coda arancione, Nonna Squalo! Oh, ho visto qualcosa di arancione in quella moto d'acqua! Andiamo a dare un'occhiata! Ciao, bimbo squalo! Ehi, ciao! Cosa stai facendo? Mi assicuro che le barche riescano a navigare senza problemi e in totale sicurezza! Puoi controllare anche la nostra la prossima volta? Certo! Bimbo squalo, ricorda che deve esserci sempre un adulto con te! Potrebbe essere pericoloso! Brooklyn! Arrivo! Mamma, papà! Andiamo a cercare la Nonna! È la Nonna! Ti stavo cercando! Brooklyn! Sapevo che avresti riunito insieme la nostra famiglia! Nonna, stai guidando una barca? Certo! Salite a bordo e andiamo a cercare Nonna Squalo! Va bene! Siamo pronti, Nonna! Partiamo! Andiamo! Ora dobbiamo solo trovare Nonna Squalo! Ci aiuterete, vero, amici? Hai visto, Nonna Squalo? Corda verde, Nonna Squalo! Hai visto, Nonna Squalo? Corda verde, Nonna Squalo! Oh, un cocomero! Sembra che qualcuno l'abbia già mangiato! Chi è stato? Che pancia gonfia che hai, William! Sembra che sia stato tuo mangiarlo tutto! Ma vuoi tuffarti subito in acqua? Certo! William! Il Nonna mi ha sempre detto di non fare mai bagno dopo aver mangiato! Bisogna prima digerire! Oh, ho trovato qualcosa di verde! Non è il Nonna! È un giubbotto di salvataggio! Ma io ho già una ciambella! Ciao! Perché non lo indossi? La corrente è forte e l'acqua potrebbe diventare più profonda! Quindi è meglio se indossi un giubbotto di salvataggio! Ricorda di stringerlo bene prima di tuffarti in acqua! Grazie, Bimbo Squalo! Ora andiamo a cercare il Nonna! Credo ti sia sotto l'omberlone! Nonna! Sì, Brooklyn! Ce l'ho fatta! Mamma, papà, ho trovato anche il Nonna! Grazie, Brooklyn! Ora che siamo di nuovo tutti insieme, perché non restiamo qui per le vacanze? È un'ottima idea! Come hai riuscito a trovare tutti? Ero sicuro che non ce l'avrebbe fatta! Ah, mi hai spaventato! Non puoi tenere un ombrellone così! È pericoloso! Che vuol dire? Stavo solo cercando un posto dove sistemarmi! Avresti potuto farmi male! Non dovessi tenere l'ombrelone così! Ci sono molte legore da rispettare quando si va a amare! Forza! Cominciamo a riscaldarci! Uno, due, tre, quattro! Testa, spalle, ginocchia! Due, due, tre, quattro! La ciambella è salvagente! Pronti, pronti, pronti via! Uno della misura giusta! Giusto, giusto e proprio giusto! Ricorda! Con un adulto devi stare! Metti la crema! Quando stai sotto il sole! Quando entri! Prima i piedi passo a passo! Resta lontano! Dalle parti più profonde! Pronti, partenza! È ora di andare! Andiamo a nuotare! Se devo essere sincero, volevo solo venire con te e la tua famiglia perché non volevo rimanere solo! Perché non l'hai detto subito? Forza, andiamo a divertirci tra le onde! Sì! Ciao! Ti è piaciuto il video? Ricordati di iscriverti al canale! E iscriviti! Share con Pinkfong su YouTube!